E' facile inerpicarsi per i sentieri della storia, quasi come raggiungere, salendo le strette stradine che da nord-ovest si snodano verso nord nel cuore del bosco, Cisterna. Cisterna Vecchia, questo è il suo toponimo, uno dei più importanti e popolosi castelli della zona. Fondato nel 200, fu posto anch'esso a Baluardo della Valle del Puglia. Venne occupata da Perugia nel 1378, alla quale rimase legata per anni, inviando le solite tre libre di cera per la festa di San Tercolano, patrono di Perugia. A rivederla oggi, essa conserva intatta la sua fisionomia di insediamento fortificato, pur restando un'oasi di pace in una dimensione di altri tempi. a Baluardo della Valle del Puglia.